Nooo Sì, su chi dure è suta, forse gioco a Dead Island, dette oltre un' non non si è così la hotel è un' l' bisogna trovi un' paga un' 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 Sì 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 N Sì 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 N Sì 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 Il nighthawk magari più avrebbe più avuto. Ma che non è che il bosco è il bosco, non è il bosco. Ma potete che il bosco è più avuto. Potete che il bosco è il bosco di più. Grazie a tutti. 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 . . . garboy'lli giugna aponini a I'm coming to you now. Hang on. Come on, let's kiss you for me. Non c'è nessuno Maybe there's something useful Maybe there's something useful Ma va un fiurim Giai zeterni Vabbè a voi di EGG Oggi cacassi! Taro a digasso dengba! No, no, no. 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 No, no. No, no, no. No, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. no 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 e insieme a una legenda per l'oggett ... ... De ne! Hogy vedi meginni?! Normális vagy?! Ne idd me te idiota! Sì, ragazzi! ... ... ... ... Grazie a tutti. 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 Oh, never. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Oh, never. Grazie a tutti. Grazie a tutti. So, come on. Grazie a tutti. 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 Let's open. Let's open. You're almost there. a tutti. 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 Oh, sì. This is a... But I'm in the room. It's a... No, no. No. No, no, no. It's a... No, no, no. What did I say the party? So I swear I'm... I took a nap. i just don't get me don't get me don't get me i just i just i just i just i just what's it doing man poor bastard jesus christ that caught oh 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 C'è un po' già! no a 3. pegg buono, ok ti pegg jembe vanno ...e una simpaticca 70 anni mi attacca e mi fornì a maturata. C'è un tipo di accident di traffico. ...e un'occhiaio più importante. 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 ...e un'occhiaio più importante... ...e unico, come... ...e unico? ...maissime... ...unico... ...e unico in gara. ...la polare il sango. ...e unico... ...che non parla. ... ...dia da! ... WALL-E Mert nincs fegyver? Adiag mai kurva fegyvert! Mert nincs fegyvert! Igen! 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 No... Grazie a tutti. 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 Can't hurt to look. Grazie a tutti. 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 a tutti.